Ultimo atto del girone di andata e del 2025 per Lascari, Cefalù e Città di Mistretta che si ritrovano di fronte allo stadio Ilardo di Lascari, partita fondamentale per entrambe le squadre, forse un po' di più per gli uomini di Comito che con una vittoria si assicurerebbero il titolo di campioni d'inverno e partono infatti subito forte i padroni di casa in tenuta giallo-rossa con questa azione che parte dal piede di Tiscione per arrivare a destra dove c'è Portera che dal limite controlla e calcia, ma la sfera si perde fuori. Al minuto 12 prima occasione da parte del Mistretta, questa volta sull'out di sinistra con il tentativo di cross, il servizio all'indietro per questo piattone di Raccuglia che per poco non batte man mano, poi dall'altra parte calcio d'angolo, palla inattiva con Tiscione che dall'altra parte raccoglie, effettua il conto cross, mocciaro di testa, palla che sorvola la traversa alla mezz'ora, altro gran lancio di Pippo Tiscione particolarmente ispirato quest'oggi, poi Cotugno per Pastorella che va subito sotto misura, apre il piattone sinistro e alla mezz'ora porta in vantaggio il Lascari Cefalù, ancora in gol l'esterno offensivo palermitano, sempre più fondamentale, sempre più importante per il Lascari Cefalù. Poi prova a reagire il Mistretta, ma il direttore di gara proprio su una ripartenza pone fine al primo tempo tra le proteste degli uomini in maglia bianco-blu. Allora con le immagini passiamo al secondo tempo, siamo praticamente a metà della ripresa, colpo di testa di Diaz da calcio d'angolo con sfera che si perde fuori, poi la ripartenza è fulminea da parte del Lascari Cefalù direttamente dal rinvio di man mano, ci pensa Danny Mocciaro a mettere il gol del 2-0, non poteva che essere il bomber a cercare di mettere in ghiaccio e al sicuro la partita, poi calcio di punizione dall'altra parte dopo una decina di minuti da parte di Mormino, bloccato da man mano, in pieno recupero arriva il gol della bandiera da parte del Mistretta con questa azione insistita, è proprio Mormino che va a raccogliere, si gira molto bene, calcia col destro, la mette lì dove man mano questa volta non può arrivare, e il gol del 2-1 prova a riaprire la partita il Città di Mistretta, ma proprio subito dopo il calcio di ripresa delle ostilità finisce la partita, il Lascari batte il Mistretta ed è campione d'inverno. Da Sportisile è tutto, buon Natale e alla prossima!